sulla sua pala destra, dà la possibilità di Alcatraz di partire con un calcio d'angolo e Sciama che si carica la battuta del calcio alla bandierina, il traversone lo schiavette, gol del Catania, il gol con Spolli che riapre la partita, gol della Catania con Spolli incredibilmente lasciato libero di parte la sede. 29esimo minuto, il meritato gol di Nicola Spolli che salta in alto di tutti rispetto alla difesa imbambolata con Cannavaro che sta lì a guardare, ecco Spolli che mette la palla a sinistra dei pali, la porta difesa da De Santis, se ne ha smanacciato in corner, la tira alla distanza da parte di Gomez, il gol di Spolli può riaprire le speranze di un Catania, trovare la via di un appareggio che avrebbe sicuramente meritato. C'è tocco di mani da parte di Zeniglia che l'arbitro di segnalazione di direttore di gara. Ricchiuti aveva messo un buon pallone al centro per Bergessio, ma è arrivato prima il difensore del Napoli che ha messo il pallone in calcio d'angolo. Patanè. E infatti il Catania lo sta per battere quando siamo giunti al 39esimo minuto e 7 secondi nel corso di questo secondo tempo. 2-1, il Catania può, deve cercare di pareggiare questa partita. Lo schiavente in area di rigore, gol del Catania. Davide Lanciafame realizza il gol per il Catania. Davide Lanciafame esplodono di gioia di 3.000 spettatori nello stadio San Paolo di Napoli, quelli che tifano Catania, naturalmente Davide Lanciafame porta il pareggio e due squadre stavolta, Montella sì, che ci ha visto chiaro, l'inserimento di Lanciafame ha dato la possibilità a questa squadra di trovare l'antico pareggio, 39esimo, l'abbiamo chiamato questo pareggio, ce lo siamo sentiti, questo pareggio era nell'aria e tutti adesso a dire chi non salta è Rosanero, ma che importa, l'importante è che il Catania ha ancora qualcosa da poter dire, qualche racconto da poter inventare in questa partita, qualche pagina da poter scrivere, e mentre giustamente adesso prova il Catania con Ricchiuti a dare un pochettino di scossa a questo Napoli, si becca il cartellino giallo, si litiga per un metro per guadagnare un calcio di punizione.